E' così, alla fine salta fuori che era una mucca finita sopra una stupida mina Questa è la parte migliore, Colby aveva disertato per una tipa La panciulla era così in forma che lui è collassato Questa è la storia brutta, ma quelle brutte non crederesti nemmeno Torno subito Lei vai prendere una birra, prendimela Bello, non apro mica Su dai, dagli un po' di soldi Birra Ok, te li do io Sì Sì, ma te li do i soldi Soldi, soldi freschi, signori, ecco a lei Qualcun altro? No, grazie Che cosa c'è? Basta birra, cosa si beve qui a Bancò? Il Mai Tai Ma niente Ciubiti di Sambuca Cinque, sei, sette Problemi di cuore Te l'ho detto Jason, lì se azioni te la stretta Ciubiti Finalmente Adesso sì che si ragiona Facciamoci questi ciubiti, forza Un attimo, un attimo A mio fratello Riley Per il suo prevetto di volo Alla carta di credito di mio padre E alla mia Ci penso io Alla carta di credito di mio padre Alla carta di credito di mio padre Ora si balla? Alla carta di credito di mio padre Ah, sì Sì, di bello questo setto Alla carta di credito di mio padre Alla carta di credito di mio padre DJ Ryden, Doug Jason Mi fermi bene il mio setto? Come no? Ehi, hai visto il fratellino? Con il cappello? Sì Andati un mano con il tuo amico Deve stare attento A quale ragazze costano Ah, grazie Ci mettiamo dopo Ciao Ciao Tu paghi, perdona Ehi Tu paghi, tu paghi Stavo toccando il culo Secondo me deve pagarmi lei Tu paghi O ti facciamo il culo? Io non ti do un cazzo Senti, puoi calmarti un attimo Dai, li stai fitte Prendimi una birra Ti comporti la figlietta Cosa? Dai, calmati Torniamo dentro Ehi, basta Dai, hai promesso? Come vuoi Pegate qualcun altro, su Eh, grosso deve pagare Tanto, mostru Pensi che sei meglio di noi? Sì, bravo Qui comandiamo noi Noto Attenzione Sì, vedremo Sì, vedremo Sì, vedremo Sì! Andiamo! Gesso! Sì! Andiamo, andiamo, andiamo! Sì, presto! Allora, che cazzo! Avanti, avanti, avanti! Presto, Gesso! Sali! Era necessario, ragazzo! Sì! Se ci vuole, ci vuole! Sono latini? Qualcuno? Mi manca soltanto un tatuaggio sulla caviglia e ho fatto tutto! Che dici? Vuoi farti un tatuaggio, Yanta? Sì! Conosco un tipo bravissimo vicino alla stazione di Siam! Ehi, sentite tutti! Vi presento Doug! Fa il DJ ed è un tifo appostissimo! Ehi, Doug! Jason mi ha detto che vi state presentando l'Asia! Ciao! Ciao, FanCock era l'ultima tappa! Ottima scelta! Sempre finire in gloria! Assolutamente! Era? Qualcosa di preciso in programma! Andiamo a lasciarci guidare dal caso! Eh, tant'è! E di soldi ne avete, no? Abbastanza da affittare una barca! Lui sì! Se conosco un'isola, dove puoi fare quello che vuoi! Wow! Ma tipo, anche qualcosa di estremo! Skydiving! Oh, bello! Prendi un aereo e ti paracaditi sull'isola! Ora sì che ci capiamo! Alla cieca! È rischioso! Avanti! Dobbiamo tornare tutti i giorni! Partite domani! Dai! Dai! Non facci pagare! Quanto è che ti hanno togliato le salle? È perfetto! Dobbiamo farlo! Allora... Dov'è questa isola? No! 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 Tut... Gibi! Come! ... ... 班 ピ Sabare!